Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Buon pomeriggio da parte di Franco Segreto, Teleeuropa Network Replay. Siamo arrivati all'ultimo dell'anno, ultima trasmissione del 2018, tanta carne al fuoco anche oggi, tante bellissime magliette. Partiamo di quella di Tevez, Alessandro, Ronaldo, firmate, De Rossi, se la regia vanno inquadrate. Inquadrare, vedremo queste gran belle magliette. Abbiamo qui un ospite che ci illustrerà praticamente di questa gran bella manifestazione a sfondo sociale. Hasta quanto Podemos. Michele Cava, grazie alla camera, vediamo se riusciamo ad inquadrare le magliette, se no io vado a inquadrarvi gli ospiti. Ecco Alessandro Russo, tu c'hai un'altra bella maglietta, Alessandro. Un'altra bella maglietta, una maglietta meravigliosa, la maglietta celebrativa del Genoa, sì? La maglia di Nicolas Spolli, un giocatore fortissimo, difensore del Genoa, ex Roma, New Old Boys, che sarà presente a Cosenza il prossimo 5 di gennaio per questa grande manifestazione di solidarietà che è stata realizzata. Eccola, la sta inquadrando Michele Cava. Eccola qui, questa è la maglia di Spolli, straordinaria, rosso-blu, come insomma, colori molto cari qui nella nostra città, una iniziativa realizzata. Mi dicono di lasciare il telefono e di lo faccio, volentieri. Eccola qua. Paginiamo. Sì, perché i procuratori li possiamo ascoltare durante la vabbè, eccola qua la maglia di Spolli, straordinaria, allora, passionaria. Io faccio vedere questa nel frattempo. Dai, Enzo Leonetti. Tevez, eccola qua, quella di Tevez. Poi c'è Michele Cava che ci ha inquadrato. Vediamo quella di Cristiano Ronaldo firmata, poi vi spiegheremo il perché. E naturalmente, come dicevo in anticipo, e appena ci siamo collegati, quella di De Rossi, capitano della Roma. Volevo concludere velocemente dicendo hasta quando Podemos è l'hashtag, diciamo, di questa iniziativa di beneficenza che è stata realizzata grazie alla sinergia del No Sushi e della fondazione Lilli Funaro, una carissima amica con una famiglia dietro che fa parte della nostra storia, della nostra anima. Un ringraziamento all'avvocato Daniele Piraino per la grande disponibilità, e Federica che è qui dietro le quinte, Federica Piraino. Ci sarà quest'asta di beneficenza, la raccolta sarà destinata, ma lo spiegherà meglio ora la Fondazione di Funaro, a combattere questa malattia, un calcio al cancro sempre fino alla vittoria. Vado a presentare subito il nostro compagno di viaggi e d'avventura che è tornato da fuori sede, da Roma, il nostro Aldo Cennamo. Salve. E poi naturalmente Michele Fonaro. Grazie per essere qui con noi, grazie per le belle magliette che hai portato. Alessandro mi pare che abbia già detto tutto qua, se vuoi aggiungere qualcosina, la telecamera è là. Alessandro ha presentato in maniera egregia, ecco, intanto faccio vedere un'altra. Giavarà del Napoli. Giavarà del Napoli, un'altra maglia che sarà messa all'asta il giorno 5. È un'iniziativa nata dagli amici del Nusushi, in collaborazione con noi, con la Fondazione Lilli Funaro, per cercare di acquistare dei macchinari che serviranno poi per la conservazione e la preparazione di farmaci chemioterapici. È un'iniziativa questa nata con quest'hashtag hasta quanto Podemos. Sì. Scusami un attimo, vediamo se Enzo Leonetti, che ringraziamo, che in regia dovremmo avere praticamente lo spot di Hasta Podemos. Vediamo un attimo se lo abbiamo dalla regia, se Enzo Leonetti è pronto, lo andiamo ad ascoltare. Vediamo Leonetti? Eccolo qua. Hasta quando Podemos. Hasta quanto Podemos. Hasta quando Podemos. Hasta quanto Podemos. Fino a quanto possiamo. Esatto. L'asta si terrà, Franco, si terrà il 5 gennaio al Cavò alle ore
19. Alle ore 19 quindi al cavo di Via Galliano, un'altra azienda che è stata vicina organizzativamente all'evento, una corsa alla beneficenza a cui vi chiediamo di partecipare. Bravo. Ci saranno anche le maglie del Cosenza Calcio, ci sarà Luca Garritano, Cosentino Doc, ci saranno anche delle altre sorprese. Una delegazione sarà al reparto di pediatria la mattina del 5 con Spolli e gli altri giocatori a salutare i bimbi ricoverati. Ci saranno omaggi di palloni, cotilloni, tante cose carine. Il calcio solidale ne sta parlando tutta Italia, abbiamo avuto già serviti su Gazzetta, su Sky Sport, Gianluca Di Marzio, tutto Mercato Web, insomma è un'iniziativa di taglio nazionale che speriamo poi di reiterare nel tempo e per la quale chiediamo a tutti i cuori pallonari di aderire e partecipare. Benissimo, allora poi ne parleremo praticamente nella seconda parte. Intanto ringrazio io Michele Funaro per queste belle magliette. Ricordiamo, giorno 5 al cavo di Via Galliano ci sarà quest'asta per beneficenza e appunto, come ha spiegato Michele Funaro, per l'acquisto di farmaci praticamente chemioterapici. E allora, nobile iniziativa Alessandro, però abbiamo avuto, possiamo entrare ora esattamente nel nostro discorso, e tantissime mail, tantissime telefonate da parte di tifosi in redazione qui da noi, in redazione sportiva, perché sono un po' preoccupati della situazione del terreno di gioco del San Vito Marulla, quindi è giusto e logico oggi partire, al di là di quello che poi è successo. Il Crotone ha perso 3-2 in rimonta ad Ascoli, il Cosenza ha riposato, al di là di quello che poi è successo in Serie C con la vittoria tennistica del Catanzaro per 5-1 a Potenza, del pari della Regina sui titoli di coda contro il Trapani, della sconfitta interna del Rende per 2-1 contro il Fanalino di Coda Paganese, poi l'altra vittoria della Vibonese per 2-0 contro il Bisceglie. Io direi di andare a vedere quello che è successo stamattina. Siamo andati con Mario Scarpelli a fare qualche immagine. Ecco qui, queste sono le immagini, caro Alessandro, del San Vito Marulla. Abbiamo trovato lì presente il responsabile della sicurezza, che salutiamo, del Cosenza Calcio, Luca Giordano. C'era qualche tecnico pure là in attesa dell'arrivo del presidente del Cosenza, Eugenio Guarascio, perché è una situazione molto delicata. C'erano i teloni per via della pioggia che si è abbattuta ieri su Cosenza. Questa è la situazione al momento del terreno di gioco. Abbiamo saputo che ci saranno dei lavori straordinari per quanto riguarda il terreno di gioco. Oltre alla rizzollatura ci sarà anche un discorso che riguarderà principalmente ed essenzialmente il drenaggio, perché in questo momento il drenaggio lascia molto a desiderare. Queste sono le immagini in sostanza del San Vito Marulla dopo le piogge di ieri. Ripeto, si stava aspettando l'arrivo del presidente Guarasci, c'era una riunione in corso, seguiremo anche nei prossimi giorni gli sviluppi, perché ripeto, il Cosenza giorno 20 alla ripresa del campionato giocherà in casa contro l'Ascoli. È prevista la gara domenica, ripeto, giorno 20 di gennaio alle ore 15, sperando che il manto erboso del San Vito, caro Alessandro, possa essere rimesso a posto. E allora, questa è la situazione. Vogliamo guardare ancora qualche altra immagine, poi ci sono delle zoomate, zoomate sulle tribune del San Vito. Questa è la tribuna Nombrata insieme alla tribuna rimessa a nuovo. Questo è il sottoscritto che ha fatto praticamente un sopralluogo. Ho visto che era molto morbido il terreno di gioco, e poi abbiamo zoomato, ecco, su alcune zolle. Alessandro, guarda là. Questa è quella, la zolla incriminata. E io ero proprio posizionato qui, proprio prima di Cosenza Verona, quando c'è stato il primo sopralluogo, ed era una situazione direi quasi grottesca per quanto riguarda il terreno di gioco. Adesso la situazione non è che sia migliorata molto, sembra un malato questo campo del Cosenza. Tra altre cose non lo merita né la città, non lo merita, ma chi questi lavori deve portare a compimento lo faccia, anche perché non lo merita anche la squadra, l'ambientazione di questa squadra, che è veramente straordinaria. Alessandro, io ti devo interrompere, perché l'altra volta nel tuo primo intervento della scorsa trasmissione hai parlato del San Vitino del Morgine, dei giocatori che si sono lamentati con l'allenatore. Non si allenano, hanno detto. Esatto, siccome hanno chiesto ma come non si allenano eccetera, vuoi ribadire per cortesia questo concetto? Beh, niente, c'è stata questa riunione tra lo staff tecnico e il presidente Guarascio, dove è stato messo tutto sul tappeto. I giocatori sono ormai all'estremo delle loro forze, perché
dicono che una squadra professionistica non può allenarsi su quel terreno di gioco e hanno detto che alla ripresa non si alleneranno al San Vitino. Vogliamo ricordare la ripresa che è giorno 7, il 7 di gennaio con una doppia seduta, quindi il Cosenza riprenderà il 7 di gennaio. Ma penso che siamo all'ovvietà, Franco, perché una squadra professionistica deve avere una propria casa dove esibirsi, dove allenarsi, né la casa dove si esibisce, il teatro calcistico, né il campo di allenamento sono pari alla necessità della squadra. Aldo Cennamo, mi pare che tu hai delle notizie dell'ultima ora per quanto riguarda questa situazione, perché la stai seguendo con, come dire, con dovizia di particolare, con molta attenzione. Sì, le notizie sono quelle che voi stamattina avete fatto bene a far vedere le immagini, andare sul campo, essere presenti, partecipi a questa cosa. Io ogni tanto mi permetto di telefonare a chi alla competenza su questa faccenda, che è una cosa veramente che mi mortifica tutti. Ha fatto bene Alessandro a dirlo con molta dovizia di particolari. È una cosa che deve essere immediatamente portata a compimento e chiusa. Non si può pensare che in questi 20-25 giorni rimanga tutto com'è. Io personalmente ho telefonato sia all'assessore Vizza, ma stamattina ho fatto anche un WhatsApp al sindaco per avere notizie fresche. E da quello che mi hanno detto... C'è un rimbombo, però c'è un ritorno, scusami Lorenzo Leonetti Regia, c'è un ritorno sul microfono di Aldo Cennamo. Da quello che mi hanno detto, l'assessore Vizza mi ha detto che i lavori sono già iniziati, hanno già fatto una parte, 1000 metri quadrati di lavori sotto traccia, proprio sotto le zolle, per andare a verificare che cosa c'era, e hanno trovato qualcosa che secondo me non drenava e non dava la possibilità di drenaggio. Adesso c'è stata una PEC che il Comune ha fatto anche alla società, perché giustamente il Presidente l'altra volta ha chiesto di essere lui il gestore il Comune ha chiesto la supervisione. Ha chiesto al Presidente di dare notizia, di scrivere, di partecipare, dicendo le cose che in effetti sono necessarie per fare tutto questo che deve essere fatto. C'è tutto un impegno, c'è stato preso anche il Crucitti, mi pare, quello che ha curato benissimo per l'ordinaria amministrazione il terreno di gioco del Crotone. Io penso che in questi giorni l'impegno c'è, poi anche perché, caro Franco, non dimentichiamo, l'abbiamo già stigmatizzata la cosa, io anche l'altra volta sono stato molto duro, lo ripeto, se ci sono responsabilità, come ci sono, di chi ha fatto i lavori, di chi ha sorvegliato sui lavori, e via dicendo, che vengano fuori queste cose e si metta rimedio a questa situazione, perché questa situazione in effetti è una macchia per la città di Cosenza, per una città che è cresciuta tantissimo, e non può essere lo sport, il calcio, che è il calcio di Serie B, ad inquinare, a dare la possibilità a questa città di essere una città un pochino chiacchierata. Lo sport è tutto, ci sono i bambini, ci sono gli anziani, ci sono le persone meno anziane, lo sport è tutto, per cui diciamo al sindaco, diciamo al presidente di fare corpo unico, di sollevare in questi 20 giorni, ci sono tutte le condizioni per poterlo fare, perché altrimenti quando si giocherà il 20 agosto, se dovessimo avere questa situazione il 20 gennaio, chiedo scusa, sarebbe veramente il colmo, e non mi pare che la volontà del sindaco sia questa. Alessandro, per chiudere questa parentesi, vuoi aggiungere qualcos'altro tu? Ma cosa aggiungere? Volevo precisare che Prego. Per quanto riguarda il campo siamo all'oggettività, nel senso non si può pensare di fare uno spettacolo che si chiami calcio senza avere lo spazio dove eseguirlo. Esatto. Io ribadisco ancora una volta che quello che è andato in scena con Cosenza Verona non è che deve fare scuola, purtroppo farà storia. Quindi bisogna un attimo svegliarsi, anche perché, ribadisco, nell'ultima riunione che c'è stata tra il Presidente, il Direttore e Braglia, diciamo che la situazione è abbastanza, come si può dire, bella roboante, non è critica. È un finale di anno con scintille. Finale di anno con scintille, diceva. Ma questo dal punto di vista Aldo, tecnico e organizzativo, Aldo, perdonami, dal punto di vista tecnico e organizzativo del management, e anche il campo è un dato organizzativo saliente, centrale. Facciamo finta che a Cosenza si organizza una stagione operistica e il Rendano è chiuso.
Ma questa è una cosa... Allora di cosa stiamo parlando? Parliamo di una cosa, è possibile che la squadra debba girare per i campi della città per fare una seduta di allenamento? No. È possibile che il pallone tipo che palla magica salti in aria e si fermi come se fossimo non lo so dove, sulla spiaggia di Capocabana? Non penso. È possibile che Cosenza e la Sverona non viene giocata? È possibile che il Cosenza gli manca una partita, ha giocato 18 partite, in realtà ne ha giocato 17? Non è normale. Dunque lo staff tecnico ha battuto cassa su tutti gli aspetti, perché nonostante siamo tutti felici di aver rimesso in piedi il campionato, non diremo mai grazie abbastanza al Presidente Guarascio per la promozione, per la serietà, per tutto, in Serie B bisogna cambiare marcia, tutti, perché sennò questa Serie B svolazza e siccome il sogno della città nei prossimi anni è di andare in A, bisogna organizzarsi. Ok, bisogna organizzarsi. Aldo, voleva aggiungere volevo dire immediatamente i risultati. Mi sono perfettamente d'accordo, anzi io ti aggiungo un'altra cosa molto importante. Qui non bisogna più scherzare, qui ci sono, per la fortuna del Cosenza in questo momento si chiama Braglia. Per fortuna che abbiamo Braglia che ha la capacità, da toscanaccio qual è, di dire sempre le cose come stanno. Lui ha stigmatizzato questa situazione, è chiaro che i giocatori non possono andarsi ad allenare su un campo di... alla posizione pure di Trinchera. Su un campo di patate, ma anche Trinchera ci mancherebbe, allora bisogna capire, bisogna dire, bisogna sollecitare, non c'è bisogno, io penso che lo farà perché conoscendo le vie vicende, il Presidente per in questi giorni, in questi momenti, di muoversi, di fare le cose che deve fare, perché siamo in Serie B, non siamo più in Serie C. Il Cosenza deve restare in Serie B perché c'hanno tutte le condizioni, altrimenti veramente avremmo fallito. Se fallisce il Cosenza falliamo tutti, falliamo anche noi che siamo in trasmissione, ci battiamo con forza, con determinazione, perché siamo gente che ci piace il calcio, gente che ci piace andare a vedere, gente che capisce di calcio, perché noi capiamo di calcio e diciamo le cose come stanno. Alessandro, dicevi tu di Trinchera, poi andiamo a vedere i risultati. Di Trinchera che diciamo, c'è un'anomalia che è classica a queste latitudini. Purtroppo c'è un direttore con il contratto a scadenza, anche lui è il direttore che ha riportato il Cosenza in Serie B, tu dicevi bene di Braglia, ma attenzione che il lavoro del management è associabile e a testuggine, quindi Stefano Trinchera è una persona per bene, seria, che ha portato giocatori di qualità, che ha riportato il Cosenza in Serie B, che ovviamente in tutte le sedi va difeso e tutelato. E tra le altre cose diciamo che la situazione è in evoluzione, perché non è che... come si può dire, non vorrei che ci fosse un fulmine a ciel sereno, ma in ogni caso la situazione è abbastanza in evoluzione perché ognuno si guarda intorno. Io devo guardare la camera, mi dicono, lo farò con attenzione. Nel 2019 spero di essere più ordinato come un alunno serio. Allora, poi ti chiedo una cosa, non è che stai facendo un discorso, ti chiedo, perché so che anche alcuni giocatori sono in scadenza. No, l'abbiamo detto la stessa volta, c'è il contratto di Mungo che aspetta di essere rinnovato, il contratto di Bruccini, ma c'è Dermacu, ce ne sono tanti altri. Sono situazioni che negli scorsi anni ci hanno purtroppo lasciato un po' a gambe elevate. Giocatori che poi sono andati via. Io ripeto ancora una cosa, il Cosenza, il Presidente Guarascio è una persona serissima, sa bene che la Serie B è una roba importante, dove l'anticamera della Serie A e dunque bisogna organizzarsi bene come stiamo facendo, ma fare un salto di qualità necessario, perché se no poi i numeri ti portano il conto. Intanto festeggiamo un 2018 straordinario, con il Cosenza in B e salvo in questo momento. Quindi non era una squadra di asini, ma era una squadra magica, come abbiamo detto, perché una squadra che gioca per i 9 undicesimi, 8 undicesimi con la squadra di Serie C è riuscita a porsi in salvo. È una situazione ambientale non da Serie B ma da Serie A, perché il contesto in cui gioca il Cosenza è veramente da far raccaponare la pelle, è positivo ma può diventare esplosivo, basta dare uno spettacolo importante a questa città, una città che adesso è locomotiva di una parte del centro-sud, che ha una sua struttura, che si sta evolvendo, che ha una sua idea guida dal punto di vista prospettico, urbanistico e tutto quanto, ha bisogno di un grande stadio, ha bisogno anche di una squadra che possa portare questo nome in Serie A. No, hai detto aggiungo un'altra cosa, aggiungo che ha un pubblico, Franco, ha un pubblico, un ping pong. Ha un pubblico di 13.000 persone nell'ultimo passo con la sanità, è un patrimonio che non si può disperdere. È arrivato Cennamo con vulcanico, l'adrenalina. No, anche un'altra cosa, il vulcanico Cennamo. Dammi 30 secondi, ma anche se
Noi dobbiamo andare sul mercato ci va il 3 gennaio, io penserei che il 5 gennaio la squadra deve avere già i 4 giocatori, 3 giocatori, perché se hanno il tempo, avranno il tempo, potranno avere il tempo di amalgamarsi nei 15-20 giorni, perché se tu li pigli il 20 gennaio, poi li fai giocare quando? Il 15 febbraio? Quando li fai giocare? Allora bisognerebbe fare già una campagna acquisti dal 3 al 7 all'8 massimo gennaio per poterli fare l'amalgamare. Non è possibile, se no. Dicembre, gennaio 2019 domani. Allora, abbiamo capito tutto. Tu giustamente dici, caro Alessandro, il calciomercato partirà il prossimo 3 gennaio fino al 31. È inutile che i giocatori verranno presi come dire, sul gong, sui titoli di coda, perché il Cosenza ne ha bisogno prima. Posso dire una cosa? Così rispondo a non è che dobbiamo andare agli scampoli anche questa volta, però allora diciamo, se dobbiamo andare agli scampoli allora diciamo tutta. In questo calciomercato dematerializzato, dove la presenza fisica non è necessaria, ma è un mercato di telefonate, di WhatsApp, è cambiata anche la modalità sociologica dell'approccio al calciomercato. L'indicazione che è arrivata dal Cosenza Calcio, dalla società, è prima vendere e poi comprare. E dunque bisogna prima vendere e poi comprare. Questa è l'indicazione. Di che cosa stiamo parlando? Prima vendere e poi comprare. Magari sarà un'indicazione corretta. Questa è un'altra notizia che ci ha dato in questo momento Alessandro Russo della Gazzetta dello Sport, lui che è deputato a fare il mercato per la Rosea. Quindi prima vendere e poi comprare. Io credo che sia anche in un certo senso forse anche fisiologico e logico, non bisogna sempre puntare l'indice. Ci sta però che tu hai detto subito gli acquisti. Dopo 3, 4, 5 giorni di campagna. Ricordiamo che il Cosenza scende in campo il 20 gennaio contro l'Ascoli, una partita molto insidiosa e molto pericolosa dal punto di vista tecnico. Ma ci sarà tempo, perché prima bisogna sfoltire la rosa, non è il momento. Franco mi redarguisce subito, dopo daremo le ultime di mercato. Benissimo, allora dopo aver parlato ampiamente di questa fase della situazione del terreno di gioco del San Vito Marul, allora direi di andare a vedere immediatamente i risultati che sono avuti appunto nel fine settimana in Serie B, ultima giornata del girone di andata. Come tutti sanno, il Cosenza ha riposato, mentre il Crotone ha perso per 3-2 ad Ascoli. Enzo Linetti, se mi dai i risultati e poi la classifica generale. Grazie, eccoli qua. Allora, Ascoli batte Crotone 3-2, Benevento Brescia 1-1, a Cittadella il Palermo ha vinto per 1-0, ha consolidato il suo primo posto in classifica generale, Cremonese 4, Perugia 0, Foggia e Verona 2-2 nell'anticipo di ieri alle 12:30, Livorno-Padova 1-1, a Salerno il Pescara ha battuto la Salernitana per 4-2 con una tripletta di Mancuso, poi Spezia-Lecce 1-1 ed infine pareggio tra Venezia e Carpi. Andiamo a vedere la classifica generale che, come dicevo, vede sempre al comando il Palermo che ha cambiato proprietà. Caro Alessandro, è arrivato Mr. Richardson. Qualcuno si dice ma chi è, chi non è, poi lo scopriremo. Notizia l'abbiamo, benissimo. 37 per il Palermo, poi Brescia e Pescara 32, 30 per il Verona insieme a Lecce, 29 punti per il Benevento, 26 per lo Spezia insieme al Cittadella e al Perugia, 24 punti per l'Ascoli e la Salernitana, 22 punti per la Cremonese, 21 Venezia, 19 Cosenza, 17 Carpi, 15 Livorno, 13 Foggia insieme al Crotone penultimo in classifica e 12 punti il Padova. E allora torniamo in studio e andiamo a vedere quello che è successo ieri praticamente allo stadio del Duca di Ascoli. Ascoli 3, Crotone 2, Enzo Linetti, il servizio della collega Anna Franchino. Grazie. Dovremmo partire, ha definito Polli. Il Crotone dura un tempo, spinto dall'entusiasmo e dalla voglia di riscatto, sorprende l'Ascoli e mette a segno un 1-2 micidiale che stordisce i bianconeri, spreca le occasioni per siglare anche il terzo gol e poi si perde nella ripresa, lasciando agli avversari iniziativa e spazi per la rimonta e il sorpasso beffardo. Le scelte di Stroppa sembrano funzionare, almeno in avvio, con Cordaz e Stojan in tribuna. Il Crotone viaggia spedito e trova subito il vantaggio. Simi si invola verso Bacci che neutralizza la prima conclusione. L'azione prosegue e il nigeriano alla fine la mette dentro, aiutato dalle indecisioni della difesa bianconera.
I rossoblù sono padroni del campo e al secondo affondo raddoppiano. Il cross di Valietti raggiunge Firenze sul secondo palo, colpo di testa, gol ed esultanza per il centrocampista, punto fermo dell'allenatore ex Foggia. Sulle ali dell'entusiasmo i pitagorici vanno vicini al tris, prima con Nalini fermato solo da un super Bacci che devia in corner, poi tentativi a vuoto di Valietti, Barberis e Simi. Nella ripresa l'Ascoli cambia registro e mister Vivarini inserisce nuovi attori in campo. Casarini e Frattesi prendono il posto di Troiano e De Santis e la gara si riapre subito con il tiro a volo di Brosco che sorprende Festa. Da qui in poi un vero e proprio blackout per i calabresi che nei minuti finali subiscono un 2-0 micidiale, prima con Berretta, bravo a approfittare di un'incertezza difensiva e a siglare il pareggio, e poi con Ganz nell'extra time che realizza una rete pesantissima che vale 3 punti d'oro e fa piombare il Crotone al penultimo posto in classifica. È una situazione, quella di Crotone, veramente incredibile, paradossale, che Stroppa ieri aveva accarezzato la vittoria dopo i primi 15 minuti sul 2-0, gol di Simi, gol di Firenze, poi invece negli ultimi minuti addirittura l'Ascoli, che è allenato da Vivarini, ex giocatore del Cosenza degli anni 90, attaccante che ricordiamo molto bene, è riuscito poi a ribaltare. Comunque diamo spazio alla rete per la pubblicità, tornate poi con noi perché ci sono interessanti, come dire, notizie di mercato da parte di Alessandro Russo. Grazie. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Seconda parte di replay per l'ultimo dell'anno, abbiamo delle novità per quanto riguarda il discorso del terreno di gioco del San Vito. C'è Aldo Cenna, ma Aldo, tu hai ricevuto una telefonata poc'anzi, hai chiamato l'assessore Vizza mentre eravamo in pubblicità, e a te le ultime. Altre le ultime sono che sta riunione di stamattina, dove tu l'avevi già annunciata, è andata molto bene, hanno definito l'intervento che deve essere fatto e dalle notizie che abbiamo ufficialmente dette dall'assessore, da giorno 3, il mercoledì pomeriggio inizieranno i lavori per andare a definire totalmente questa situazione che è veramente incresciosa. Quindi c'è stato un accordo molto bello tra la società e il comune, questo mi fa piacere. Speriamo che tutto poi quando l'Ascoli arriverà a Cosenza a gennaio tutto sia bello, limpido e requaro. Alessandro, hai assistito anche alla telefonata, tu sì, nel momento in cui eravamo in pubblicità, l'assessore, che ringraziamo, si è fatto sentire via telefono e quindi ha dato le ultime notizie. Mercoledì pomeriggio quindi inizieranno i lavori al San Vito. Speriamo che il tempo tenga. Benissimo, sperando che il tempo tenga, che è la cosa principale. Allora, vogliamo andare ad ascoltare Enzo Leonetti. Stroppa, il suo ritorno che è coinciso purtroppo con una sconfitta anche immeritata, se vogliamo. Sono stati commessi degli errori grossolani in chiave difensiva, aveva i giocatori contati, non c'era nemmeno né Cordaz, il portiere, né tantomeno Stojan. Poi ascolterete alla domanda precisa del collega di Ascoli la risposta appunto dell'allenatore Stroppa. Vai Leonetti, grazie. Portare a casa anche un punto sarebbe stato veramente poco. E poi è chiaro che bisogna dare i meriti all'Ascoli, che nei primi 15 minuti del secondo tempo, con giocate diciamo forzate, ci hanno messo in difficoltà, però la difficoltà ce la siamo creata da soli. Parlo del secondo e il terzo gol, anche se poi il terzo gol è molto, molto dubbio, viziato da un fallo plateale di Berretta su Vaisanen, però al di là di questo sono molto soddisfatto per la prestazione. Una squadra che ha dimostrato di essere viva nonostante una formazione forzata soprattutto nel reparto difensivo, e quindi bisogna fare anche, al di là degli errori individuali che chiaramente servono anche per crescere, parlo dei ragazzi che erano in campo, serve per crescere, quindi in un certo senso mi è piaciuto l'atteggiamento dall'inizio alla fine. Peccato che nel primo tempo ci sono state 2 o 3 situazioni dove potevamo andare veramente sul 3-4-0 e chiudere veramente la partita. Come mai Cordaz e Stojan fuori lista? Una scelta tecnica. Una scelta tecnica, quindi non sono stati convocati né il portiere capitano, tra le altre cose Cordaz, e l'attaccante Stojan per scelta tecnica. La difesa era già riveduta e corretta per molte assenze. Il Crotone, ripeto, era passato in vantaggio per 2-0, abbiamo visto gli highlights, poi ha perso per 3-2. Un giro sul Crotone perché poi ci hanno richiesto
un'intervistina che ha rilasciato Braglia da DAZN, molto simpatica. Ce l'hanno richiesta a tutti i nostri amici, quelli che ci seguono ormai da tempo sia in Calabria che in Sicilia. Poi andremo a fare ad ascoltare Braglia. Vai Alessandro sul Crotone. Ma cosa dire? L'ultima risposta è eloquente. A Crotone il direttore Ursino, che è una persona molto capace, farà sicuramente non una rivoluzione ma farà dei cambiamenti abbastanza radicali sul mercato, anche perché c'è area di resa dei conti, no? Cordaz e Stojan in tribuna mi sembra un'indicazione abbastanza pesante, no? La partita di ieri è una partita incredibile, le immagini dicono che nel primo tempo il Crotone poteva chiudere 3-4-0 e quando non la chiudi poi succede anche in questi campi un po' molto caldi che succede l'inverosimile. Il Crotone si lamenta molto in maniera ufficiosa, ma appare evidente di evidenti errori arbitrali con un terzo gol da annullare. È chiaro che, e qui lo diciamo ancora una volta, in Serie B a mio avviso come in Serie A va adottata la VAR. La VAR è necessaria perché anche il Cosenza ha avuto dei torti non da poco, quello del Pescara non era gol mai e il Cosenza ha perso 2 punti, il Crotone si lamentano un po' tutti, siccome si chiedono atteggiamenti da Serie A, io direi che la VAR serve anche in Serie B. Aldo, Crotone? Ma io quello che posso dirvi è che è iniziato a Crotone un balletto di nuovo dall'allenatore, stroppa, Oddo stroppa. Certo, io ho visto la partita, l'ho vista interamente la partita, certo, Alessandro dice bene, il 3-4-0 il primo tempo era un risultato ci poteva stare, però il secondo tempo il Crotone è sceso in campo come se avesse già vinto la partita e in Serie B anche se vinci 3-0 devi stare sempre attento perché ti può capitare che poi la partita non la vinci più e difatti il Crotone superficialmente nel secondo tempo si è lasciato andare, ha lasciato le redini del gioco all'Ascoli e l'Ascoli ha cominciato a macinare gioco su gioco e l'ha infilata la prima volta con un gol secondo me molto si poteva tranquillamente evitare. Il secondo la difesa si apre, il terzo in contropiede, tu vinci pareggi 2-0 o 2-2 all'ultimo minuto, non puoi farti fare un contropiede dell'Ascoli, poi c'era la punizione onestamente, ma forse anche il fuorigioco. Quindi, giustamente la VAR non sarebbe male anche in Serie B. Vabbè, ma sta facendo disastri anche in Serie A. Forse sta facendo disastri in Serie A. la prima edizione. Sta facendo disastri pure in Serie A, tant'è che i giornali sportivi si deve assolutamente risollevare perché mi sembrerebbe strano che il Crotone a 12 punti possa rischiare di andare in Serie C, però con questa situazione se non si cambia mentalità, se non si va sul mercato e si prendono giocatori motivati per la B, il Crotone rischia grosso. Allora, un po' di amici ci chiedono più o meno quanti punti occorrono per la salvezza quest'anno, considerato che il campionato è a 19 squadre, l'abbiamo detto nelle altre trasmissioni, ce ne vogliono 40-41, se il Cosenza ne ha 19 fate la differenza per arrivare a 41, insomma una ventina, 21 e siamo là. Cosa ben più difficile per il Crotone, anche se ha i mezzi per poterla fare questa scalata alla grande, il Crotone praticamente con 13 punti, Alessandro deve aggiungere 28-29, insomma questa è la situazione, con 41-42 voglio dire, se in paradiso 41 punti potrebbero bastare. Allora Michele Funaro, vuoi intervenire, vuoi dire la tua? Per il Crotone basterebbe ripetere il suo primo anno di A. Sei tra amici. Sono tra amici, lo so e per questo ve ne ringrazio. Il Crotone basterebbe ripetere la sua prima annata di A, quando ha fatto un girone di ritorno eccezionale e quindi da calabrese chiaramente è l'auspicio che si possa salvare. Il Cosenza chiaramente, al Cosenza mancherebbero quei 4-5 punti che probabilmente a questo punto della classifica sarebbero stati molto comodi. L'auspicio è che quindi nel girone di ritorno ci possa essere questo ritorno di fortuna, ecco, benissimo, insomma quello che ha preso da una parte la deve bendata, poi si spera che possa ridarlo dall'altra parte. Esatto. Enzo Leonetti, mi fai ascoltare quel minutino simpaticissimo di Braglia su DAZN, grazie. Braglia. Adesso è cambiato perché ognuno ha l'iPad, telefonini, si isolano, non preparano più le partite come una volta, basta vederli scendere dal pullman, no, tutti con gli auricolari, tutte queste cose qui, non riesce a incidere anche più come una volta, perché una volta un allenatore si faceva sentire, adesso devi saperci stare insieme a loro più che altro, devi saperli portare dalla tua parte, che è la cosa più importante.
Quindi si è comprato anche lei l'iPad? E... Non ci penso nemmeno, loro fanno il che vogliono, io faccio il che voglio. Simpaticissimo Piero Braglia, naturalmente a lui e tutto lo staff tecnico e calciatori gli auguri di un sereno e felice 2019. Alessandro, visto che vi ha detto bisogna saperli portare dalla tua parte, dalla parte dell'allenatore, i ragazzi di oggi, perché sono diversi da quelli di un tempo, non c'erano i telefonini, ora si scende dal pullman tutte con cuffie, cuffiette, insomma è stato Balotelli ad iniziare questa, sì, ma diciamo che questa moda. Basta vedere un po' le televisioni, anche l'irruzione delle telecamere degli spogliatoi, il calcio è completamente cambiato, Braglia viene da un calcio antico nel senso positivo del termine, abbiamo saputo apprezzarlo per la sua serietà, per la sua schiettezza, è un abile comunicatore, tra altre cose alla fine dell'intervista gli viene chiesto, un tuo ex compagno di squadra Ranieri ha fatto una grande impresa all'Leicester, tu la vorresti fare? Ha detto no, a me basta salvare ancora il Cosenza e rendere felice un'intera città, mi basta questo, quindi fa capire che personaggio è. Benissimo, allora io direi di andare a vedere quello che è successo in Serie C, perché come dicevamo all'inizio si è giocato anche appunto nella ex Lega Pro, ha perso il Rende, ha vinto invece la Vibonese, pareggiato la Regina e ha vinto il Catanzaro. Dicevamo all'inizio con un risultato tennistico per 5-1 a Potenza. Enzo Leonetti, il servizio di Anna Franchino sulla Serie C. Grazie. Perde solo il Rende nell'ultima sfida dell'anno nel campionato di Serie C. I biancorossi non ce la fanno a chiudere la prima parte della stagione con un successo davanti al proprio pubblico e si arrendono alla Paganese che a Lorenzo conquista il primo successo stagionale. L'incornata di Vivacqua al 24esimo del primo tempo illude i biancorossi che prima del riposo si fanno raggiungere dalla rete degli ospiti firmata da Cappiello. Gaeta d'inizio ripresa firma il raddoppio per i campani e nonostante i tentativi di recuperare lo svantaggio, alla fine la squadra di Modesto si arrende alla quarta sconfitta interna stagionale. Quarto risultato utile consecutivo invece per la Regina che al Granillo costringe il Trapani al pari con un gol per tempo. A Redolfi risponde Corapi sul rigore, una prestazione di grande spessore per gli Amaranto che per un soffio potevano conquistare il poker di successi consecutivi. È un peccato grosso perché i ragazzi ci avevano creduto, ci avevamo creduti tutti. Adesso sono dentro gli spogliatoi che ancora rimpiangono gli ultimi minuti, però il calcio è questo, ci teniamo stretta alla buona partita, alla buona prestazione, una prestazione di grande intensità, di grande determinazione, di grande sacrificio contro una squadra forte, lo sapevamo, abbiamo dovuto fare una partita di attesa perché comunque davanti avevamo una squadra che non è seconda per caso. 2-0 della Vibonese che chiude agevolmente la pratica Bisceglie e vola in classifica, così come il Catanzaro che fa cinquina a Potenza e riscatta il brusco stop di Trapani. Insomma, Catanzaro roboante il risultato 5-1 a Potenza che il Rende nell'ultimo periodo sta lasciando a desiderare, caro Alessandro, perché aveva perso a Matera, cioè con le ultime della classe sembra che succeda sempre qualcosa, anche ieri con la Paganese. È pur vero che insomma hanno reclamato un fallo da rigore, c'era qualcosa che l'arbitro non è stato all'altezza della situazione, ha convalidato un gol con praticamente un fallo che poteva fischiare questo signore di Roma, insomma è stato un po' insufficiente, però a Matera aveva perso, ha perso in casa con la Paganese, nell'ultimo periodo un solo punto, quello del pareggio interno contro la Viterbese, anche se la posizione è sempre quella, 31 punti, quindi in piena zona playoff. Di biasimarli anche perché hanno fatto un inizio no, per carità, nel senso, i risultati. Tu mi hai chiesto un commento, i numeri dicono che c'è un attimo di... Tanto io maneggio la mia maglia di Spolli, di cui sono abbastanza onorato, sì, innamorato. Anche tra altre cose è una maglia celebrativa, dopo ne parleremo un'altra volta. Sì. È un Rende straordinario, secondo me, per quello che ha fatto nel 2018. Ci può stare di incappare in un momento no, ha fatto vedere bel calcio, la classifica è positiva, certo nessuno ci aspettava questa sconfitta contro la Paganese, nel calcio succede un po' di tutto. Ma l'aveva detto Modesto, non dobbiamo prendere sottovalutarla. Avevo sentito le dichiarazioni. Per quanto riguarda le altre calabresi, il Catanzaro ci si aspetta un 2-19 agguerrito, tra altre cose ci sarà anche una notizia di mercato fra poco per incrociata con un'altra squadra calabrese.
La Regina è in grande rilancio. È in zona playoff. È in zona playoff. Così come la Vibonese. Sembra una città con una tradizione importante. C'è questo cambio, questo closing ci sarà a gennaio. Quindi poi la Vibonese sta facendo bene, mi sembra tutto bene. Aldo, 2 minuti e poi diamo spazio naturalmente ad Alessandro di nuovo per il calciomercato. Onestamente sono un po' sorpreso di questa situazione del Rente in questo periodo. Forse si è un po' rilassato, ha messo tanti punti in cascina, la classifica è ottima, però secondo me con la Paganese ultimi in classifica perdere questa partita è stato un peccato, avrebbe potuto aggiungere qualcosa più alla classifica perché i punti servono sempre. Per quanto riguarda invece la Serie C per le altre calabresi vedo che ci sono ottimi risultati, il Catanzaro, la Vibonese, la Regina che ha cambiato anche proprietà, Gallo è un nuovo presidente, cioè si sta muovendo qualcosa, anche se io onestamente questa Serie C la vedo un calcio un pochino ormai sorpassato, io sono per un calcio da Serie B o da Serie A. Alessandro, allora, con la nostra rubrica, tra virgolette, del calciomercato, da dove vogliamo partire? Da quale squadra? Partiamo dal Cosenza? Partiamo dal Cosenza. Allora, signori, tutti davanti al teleschermo perché arrivano qualche notizia le bombe di Alessandro, che domani poi le leggeremo, no? Su qualche sito. Domani no, perché domani giornalistico penso di sì. Ok, vai Alessandro. Allora, tu dici su qualche sito? Vediamo, insomma, non lo so. Noi faremo il possibile per tenervi aggiornati. Allora, per quanto riguarda, partiamo dal portiere. Allora, la prima notizia è che il Cosenza ha chiesto ufficialmente Frattali al Parma, ma il problema è l'ingaggio del giocatore che chiede un triennale, guadagna 200.000 euro netti. Quindi la situazione si è un po' bloccata, perché mi sembra evidente che è un ingaggio un po' fuori portata e dunque bisognerà andare su qualcun altro. Nelle ultime ore prende quota la posizione di un grande portiere secondo me, che è Pugioni, ex Sampdoria, Chievo, ora al Benevento. Il Cosenza è su Pugioni, per il momento non si affonda, ma la discussione è in atto e dunque un portiere importante, di esperto, forte. Per quanto riguarda invece la zona difensiva, avevamo dato in anteprima la notizia di Bearzotti al Monza, qualche problema burocratico, ora la situazione si sta sbloccando e dunque Bearzotti è in direzione Monza e il Cosenza andrà su un terzino destro. La situazione di Ghiglione, che è la prima scelta, è un po' paralizzata dalla posizione del Frosinone, che non vuole cedere il giocatore, deve avere l'avallo del Genoa e il Genoa si guarda intorno. In mediana la mezzala sinistra non è stata ancora trovata, però possiamo dare una soluzione in uscita. Verna andrà quasi certamente al Pisa. Per quanto riguarda invece anche in attacco arriva qualche notizia. Sì, no, adesso ci arriviamo. Sì, ci arriviamo piano piano. Per quanto riguarda la zona, sempre per quanto riguarda la zona di centrocampo, in uscita c'è anche Barone, ma ancora non c'è un'offerta chiara. La notizia nuova è questa, un incrocio di mercato fra Cosenza e Catanzaro, che è una notizia, no? È una notizia, ci mancherebbe altro. Il Catanzaro ha chiesto Di Piazza al Cosenza. Ufficialmente Di Piazza al Cosenza, quindi Di Piazza oltre al Catania c'è il Catanzaro che sta facendo seriamente per il giocatore, quindi l'incrocio è Di Piazza può lasciare Cosenza per andare a Catanzaro, dove c'era stata anche un'offerta, ricordiamo, quest'estate per Baclé, che ha chiesto poi di rimanere fortemente nella città che lo ha adottato. E andiamo al capitolo Baclé. Ecco, Baclé è richiestissimo sul mercato, c'è un'offerta forte dell'Alessandria e una nuova offerta che è stata recapitata al giocatore al Cosenza da parte del Piacenza. La palla è in mano al giocatore, il Cosenza non è intenzionato a cederlo, ma il biennale che arriva da Alessandria e da Piacenza fa un po' vacillare la situazione. A naso difficilmente Baclé lascerà Cosenza, vedremo. Per quanto riguarda invece il fronte d'attacco, il Cosenza è alla ricerca di un giocatore, una seconda punta veloce. Dopo un primo sondaggio per Carretta della Cremonese, che aveva dato una certa disponibilità, la riunione tecnica dell'altra sera ha cambiato un po' lo scenario. Il Cosenza non vuole più un giocatore di quel tipo, il mister ha chiesto proprio una seconda punta in stile Okereke. Non interessa Ganz, che tra altre cose è andato anche in gol nell'ultima partita. Il profilo è
importante, potrebbe arrivare da una B importante o addirittura da un settore giovanile importante, però il nome rimane ancora top secret per qualche giorno, dovete anche comprendere le ragioni del Cosenza. Perez al momento non ci sono offerte, per quanto riguarda, quindi non abbiamo novità da darvi, per quanto riguarda invece Saracco, la opzione triestina, il portiere è molto calda. Riguardo invece il Crotone abbiamo detto che ci sarà un restyling molto pronunciato, le indicazioni di Stroppa sono chiare, qualcuno è andato ieri in tribuna, non c'è bisogno di aggiungere altro. E infatti facciamo i nomi, li ha detti lui, che sono il portiere Cordaz e l'attaccante Stojan. Questa Aldo, qui hai ricevuto un messaggio, sono degli amici? Un messaggio sì, del mio carissimo amico Michele Caruso. Michele Caruso mi dice di salutare i malati del Cosenza. Benissimo, noi salutiamo i malati del Cosenza, il gruppo malato del Cosenza che ci seguono in tanti, ci segue moltissimo, tantissimi messaggi. Io vorrei salutare e fare gli auguri agli amici a Roberto Giacomo Antonio, vorrei salutare anche a Giuseppe Tomasi, Roberto Morone, tutti quelli che ci seguono, Marco Grandinetti, insomma sono veramente in tanti questi ragazzi che veramente seguono il Cosenza, seguono la nostra trasmissione, seguono tutte le squadre calabresi. E allora siamo arrivati, diciamo, vediamo un attimino se riusciamo a parlare nuovamente di quello che ci sarà giorno 5, il 5 abbiamo detto alle ore? Alle ore 17, lo dico io, velocemente in chiusura. Il 5 gennaio alle ore 17. Inquadriamo Michele che chiude lui la trasmissione. Il 5 gennaio alle ore 17 al Cavò, vi aspettiamo numerosi per quest'asta benefica Hasta Quanto Podemos. Hasta Quanto Podemos, asta benefica in aiuto, è una nobile iniziativa appunto dei malati di cancro per l'acquisto di farmaci chemioterapici. Allora è tutto per questa ultima trasmissione dell'anno, grazie ad Alessandro Russo della Gazzetta dello Sport, grazie al nostro compagno di viaggio e d'avventura Aldo Cennamo, grazie a tutti e grazie a Michele, il nostro Michele Funaro, grazie per essere intervenuto per questa bella, ripeto, e nobile iniziativa. Allora noi ci vedremo la prossima settimana, da parte di Franco Segreto è tutto, buon anno e arrivederci, restate con noi. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.